Sono babose e inutili, è certo che la traduzione di liquore, ovviamente. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il veleno che hai racconto sta riempiando la vasca per me, no? Siamo ammita dell'opera! Ah, eccellente! Avanti così! Che spettacolo! Abbiamo abbastanza veleno per... Il distillatore distrutti non produrranno... ...danno di cuore! ...danno aggiungere al... ...danno che si 부� Larryoso! I distillatori non si proteggono da soli. Non si proteggono da soli. Non si proteggo da soli. Non si proteggo da soli. Non posso credere ai miei occhi. Se avessi tutti i lacrimani in questo momento piangerei. Che magnifica mandoria liquorosa!